Per tutti gli attreti quelli veri, quelli che hanno sudato tutto l'anno e per questa gara sono andati in affatto. Brindiamo a noi stessi e al lavoro convinto, sicuramente tutto sarà piaciuto. Agli organizzatori, al nostro Presidente e a Lucia, che è stata una stella splendente, auguri a tutti noi, siamo un grande squadrone, non a caso abbiamo un bel nome. Eppe Merla va ricordato e per tutto quello che ci ha lasciato e a questo pranzo meraviglioso, veramente squisito e delizioso. Un giorno speciale con tutti voi, auguri il cuore a tutti noi. E non è la prima volta che Merla scrive le poesie. Grazie.